Allarme sicurezza sui mezzi pubblici, lo sfogo di un autista di bus al servizio di MOM, minacce ed aggressioni, così è impossibile lavorare, servono presidi fissi. Lunedì prossimo l'ultimo saluto al gioielliere di Mogliano Augusto Bacchin, morto l'altro giorno a Preganziol, schiacciato da un albero, 2 comunità ancora incredule per la tragedia. 3 anziane vittime di truffe in 24 ore tra Castelfranco e Motta, in azione un finto poliziotto e dei falsi tecnici del gas, razziate migliaia di euro dalle abitazioni. 2 visite mediche specialistiche fissate in giorni prefestivi e poi annullate all'ultimo momento, la rabbia di una coppia ai nostri microfoni. Denuncia shock dell'ENPA a Treviso, a Ponzano un automobilista ha lanciato un gattino dall'auto in corsa, il cucciolo raccolto e salvato. Caso vaccinazioni, da domani pronti i provvedimenti di sospensione per i bimbi da 0 a 6 anni non in regola, ma l'ULSS 2 sceglie di concedere un ultimo appello alle famiglie. 17.000 multe da quando 8 mesi fa sono entrate in azione le telecamere dei varchi della ZTL in centro a Treviso, il candidato del centrodestra Conte all'attacco, vanno spente. 1° maggio non solo festa laica, nel borgo di San Martino a San Biagio di Callalta si è rinnovato il giorno dedicato a San Giuseppe Lavoratore con la benedizione dei trattori e gli attrezzi dei campi. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. In primo piano l'allarme sicurezza sui mezzi pubblici, lo sfogo di un autista di bus al servizio della MOM, minacce e aggressioni, così è impossibile lavorare, dice la donna. Sentiamo. Però sono in balia sempre, cioè sempre paura, sempre... bisogna stare zitti, io sono una donna, non ho neanche la forza di difendermi. Minacce, sputi e persino percosse. Negli ultimi anni questa signora, dipendente della Dover di Bari, che lavora come autista in servizio sulle corriere della MOM, ha subito 3 aggressioni brutali e numerose aggressioni verbali. Oggi ha accettato di parlare con noi senza farsi vedere in volto per tutelare la sua persona, con uno scopo: denunciare lo stato di insicurezza degli autisti in alcuni orari, specie di notte, e in alcune linee più a rischio di altre. E ho paura della reazione, specialmente del gruppo. Pugni al collo e alla spalla da un uomo che l'hanno fatta svenire per il dolore, la sua colpa chiedere di esibire il biglietto, minacce pesanti anche da parte di un gruppo di ragazzi sempre per la stessa storia. Ultima aggressione qualche mese fa lungo la tratta Portogruaro Motta di Livenza, quando un uomo già noto alle forze dell'ordine la minacciò ed insultò pesantemente urlandole contro. Ho aperto la porta, è salito e ha iniziato con il coltello a minacciarmi: io ti sventro, io ti sventro, io ti uccido. La donna, per tutte le aggressioni che ha subito, ha paura. Ad ogni inizio turno di lavoro le sale l'angoscia per l'idea di ritrovarsi di nuovo qualche balordo che provi ad aggredirla. Lo stato d'animo non è bello perché si va via con la tensione. Autisti nel mirino, tanto più a rischio se sono donne. Per lavorare meglio lei cosa chiede? Più sicurezza, più tutela. La sicurezza come deve essere fatta? La sicurezza secondo me dovrebbe essere come una volta, avere una guardia, avere un controllore a bordo. Almeno nei turni serali. Esatto, sì. Si tratta dell'ennesimo episodio di violenza contro un lavoratore di mezzi pubblici nella Marca. Perché qua non abbiamo solo una violenza magari fisica, ma si può essere esposti anche a violenze di carattere sessuale o di carattere verbale o a minacce che comunque ti ledono dal punto di vista del psicologico. Lunedì prossimo l'ultimo saluto al gioielliere Augusto Bacchin, morto l'altro giorno a Preganziol, schiacciato da un albero. Sì, lo conoscevo bene anche perché era un suo cliente, insomma, da anni. Credo che tutta Mogliano qui lo conosceva, insomma, Mogliano è un po' scioccata da questa notizia inaspettata, improvvisa. Preganziol e Mogliano sono 2 paesi sconvolti alla notizia della morte improvvisa di Augusto Bacchin, 61 anni, il gioielliere deceduto in un tragico incidente nel giardino della casa della madre mentre stava effettuando dei lavori di manutenzione del verde, schiacciato dal tronco di un grande albero che stava potando. Serrande abbassate all'oreficeria di Bacchin in Galleria Avogadro, chiusa per lutto anche la gioielleria del fratello sul Terraglio a Preganziol, una famiglia originaria di 7 comuni molto conosciuta ed apprezzata
quella dei Bacchin, che hanno portato avanti diverse attività fino a quelle notissime di gioiellieri. 9 anni fa il 61enne assieme al figlio aveva anche subito una violenta rapina ad opera di un bandito armato di pistola. La sorte ha voluto che la tragedia si verificasse in un momento di svago, un pomeriggio di libertà dal lavoro che Augusto Bacchin aveva deciso di dedicare al giardinaggio nell'abitazione di famiglia a 7 Comuni in via Bacchina, dove ora risiede l'anziana madre. La dinamica dell'accaduto è ancora al vaglio dei carabinieri di Mogliano. Quel che è certo è che il pesante tronco ha colpito l'uomo all'improvviso, schiacciandolo. Subito sono stati allertati i soccorsi, sul posto i vigili del fuoco di Treviso, i sanitari del 118 e di carabinieri. Purtroppo per Augusto Bacchin non c'era più nulla da fare. I funerali verranno celebrati nella chiesa parrocchiale di San Trovaso lunedì 7 maggio alle 10:30. Ed ora la morte di Elda Tandura, la donna deceduta lo scorso ottobre dopo un mese di agonia in ospedale. Dopo il Tribunale del riesame anche la Cassazione si è dichiarata a favore della scarcerazione di Luca Furlan, ex compagno della donna, che era stato accusato di omicidio preterintenzionale. L'uomo arrestato era stato rimesso in libertà perché per i giudici del riesame non c'erano gli estremi per arrestarlo, e la decisione è stata ora confermata dalla Cassazione. Si attendono ora le motivazioni, a meno che non vi siano svolte clamorose, commenta l'avvocato difensore di Furlan Alessandra Nava. Ritengo probabile che l'inchiesta vada verso l'archiviazione. Ancora cronaca, 3 anziane vittime di truffa in 24 ore, è accaduto a Motta di Livenza e Castelfranco. Sentiamo. Ancora truffe ai danni di anziani da parte di persone senza scrupoli che, facendo leva sulle paure e sulla buona fede delle vittime di turno, riescono a raggirarle. Il primo episodio è accaduto lunedì mattina a Motta di Livenza. Una donna di 78 anni è nella sua abitazione quando squilla il telefono. Dall'altra parte della cornetta un sedicente poliziotto le informa che il figlio è rimasto vittima di un incidente stradale e che sono necessari dei soldi per le pratiche assicurative. Pochi minuti più tardi suona il campanello di casa un uomo che dice di essere passato per riscuotere i soldi. L'anziana, angosciata, consegna al malfattore 1.000 euro in contanti e gioielli per lo stesso valore. Quando più tardi la donna si rende conto di essere rimasta vittima di un raggiro, denuncia l'accaduto ai carabinieri di Conegliano. Ieri mattina invece a finire nel mirino dei truffatori 2 sorelle di 84 e 89 anni. Alla porta della loro abitazione di Castelfranco si presenta un uomo che, fingendosi un tecnico dell'azienda del gas, spiega di essere passato per un controllo all'impianto. Poco dopo arriva un altro uomo che si capirà poi essere complice del finto tecnico, spacciandosi per un agente della polizia. Dice di dover effettuare un sopralluogo. Nella confusione del momento le 2 sorelle non si accorgono che i truffatori riescono a prelevare dalla loro camera da letto 6.000 euro in contanti per poi andarsene. Scoperto il furto, le 2 donne sporgono denuncia ai carabinieri di Castelfranco. A Ponzano, ora dove questa mattina un automobilista ha lanciato dalla macchina in corsa un gattino di pochi giorni, salvato da una donna che ha assistito alla scena. Ora il cucciolo è stato affidato all'ENPA. Sentiamo. Questo gattino è stato appena lanciato dal finestrino di una macchina che viaggiava a Ponzano Veneto. Sono circa le 12:30 quando una donna al volante di un'auto vede davanti a sé la terribile scena. Qualcuno da una vettura che la segue lancia un micetto di circa un mese dal finestrino. L'automobilista non ci pensa 2 volte, ferma la macchina, scende e raccoglie il gattino che poi affida ai volontari dell'ENPA. Il gattino ha preso una brutta botta in testa, adesso verrà portato dal nostro veterinario. Fortunatamente il gattino, dopo essere stato visitato e iniziato a riprendersi, sembra non aver riportato un trauma cranico come si temeva inizialmente. Il micio non è ancora in grado di alimentarsi autonomamente e deve essere nutrito con il biberon. Per questo l'ENPA sta cercando qualcuno disposto a prendersi cura di questo cucciolo. I volontari sperano che il responsabile sia individuato. Volevo avvisare questa persona che ha lanciato il gattino dal finestrino dell'auto che ci informeremo subito per vedere che se ci sono delle telecamere nella zona per verificare il numero di targa. Purtroppo gli abbandoni di gattini di pochi giorni sono all'ordine del giorno. Da quando sono iniziate le nascite ad aprile, solo a Treviso i volontari ENPA hanno ritrovato più di 100 mici abbandonati. Nel 2017 900 quelli salvati solo dalla Protezione Animali Trevigiana.
2 visite specialistiche fissate in giorni prefestivi e poi annullate all'ultimo momento. Sentiamo la rabbia di una coppia di trevigiani. Gli avevano fissato 2 visite mediche specialistiche, una dermatologica e l'altra ginecologica per il 24 e il 30 aprile. Così una famiglia si è organizzata per andare in ospedale. Sistema i bimbi piccoli, il marito chiede un giorno di ferie dal lavoro, ma il 23 la telefonata. Scusi signora, il medico si è ammalato, bisogna spostare la visita. La signora incassa il colpo, pazienza, pensa, giornata buttata. Pochissimi giorni dopo, il 30, altra giornata, sembra una beffa. Il marito prende un altro giorno, partono verso Motta, ma quando sono arrivati a destinazione arriva la fatidica chiamata. Anche questa mattina mi hanno chiamato per disdire la visita. E noi eravamo già in strada venendo da San Biagio di Callalta e eravamo pronti per andare a Motta e ci hanno chiamato in strada e mi hanno detto la visita non può essere fatta perché il dottore ha chiamato che è ammalato. E purtroppo per me è un disagio. Un disagio enorme, le parole le si fermano in gola. Un disagio anche per le bambine che comunque devo organizzarle, essendo da sola ho sempre bisogno di... Scusate. Questa volta la coppia sale la rabbia e qualche dubbio. I 2 giorni erano prefestivi. A noi sì, ci fa sorgere qualche dubbio. È un caso, però non so, a noi comunque pesa e ci trova giusto, cioè troviamo giusto comunque a parlarne. Fra l'altro l'azienda sanitaria avrebbe voluto spostare la data di 1 mese. A quel punto è stato il marito che ha alzato la voce spiegando il disservizio per ben 2 volte. Appuntamenti quindi fissati fra una settimana, sperando che non cada in mezzo a qualche altro giorno festivo. E continuiamo a parlare di sanità perché sono oltre 1 migliaio i bambini tra 0 e 6 anni che frequentano gli asili della FISM non in regola con le vaccinazioni obbligatorie e quindi a rischio di sospensione dalle lezioni. Sentiamo. Sono 92.000 i bambini accolti in nidi o scuole dell'infanzia FISM tra 0 e 6 anni. Di questi 5.000 risultano non in regola con le vaccinazioni, pari al 4-5%. Di questi circa 1.000 da un punto di vista proprio amministrativo non sono in ordine, nel senso che al 30 di aprile i genitori di una parte appunto di questi bambini non hanno consegnato nulla. Le situazioni più problematiche vengono registrate nella fascia pedemontana dell'Alto Vicentino e Trevigiano. Per le famiglie i cui figli non sono in regola con l'iter vaccinale, già nei prossimi giorni potrebbero scattare le disposizioni previste dalla normativa. Fatto obbligo di legge di non dare accesso alla struttura di prima infanzia e di infanzia, quindi nidi e materne, ai bambini che appunto i cui genitori non abbiano consegnato assolutamente nulla. I gestori, quindi legali rappresentanti, dirigenti eccetera, dovranno dare in mano a questi genitori un provvedimento di sospensione dalla frequenza. I genitori dovranno firmarla per ricevuta, se non ci fosse questa firma si dovrà procedere tramite raccomandata con ricevuta di ritorno. Trascorsi questi giorni, se le famiglie non dovessero ancora provvedere a prenotare un appuntamento per le vaccinazioni e continuassero comunque ad accompagnare a scuola i propri figli, i gestori dovranno seguire quanto previsto dalla legge. Se ci fossero, e speriamo di no, dei casi di forzatura all'ingresso nei giorni successivi di un genitore, da parte di un genitore o dei genitori che hanno ricevuto il provvedimento di sospensione, e ci auguriamo davvero tutti di no, in quel caso là chiameremo ovviamente il sindaco, che è l'autorità sanitaria locale. È ovvio che nessuno di noi ha intenzione, nessuno dei dirigenti, dei gestori eccetera, ha intenzione di fare il gendarme, questo deve essere chiaro a tutti. Un obbligo di legge che i gestori delle scuole sono chiamati a far rispettare, anche perché se un bambino che non ha titolo per stare all'interno della struttura, perché appunto i genitori non hanno consegnato alcuna documentazione, va bene, si fa male, ci sono delle responsabilità civili e penali. Nella Marca Trevigiana i bambini con meno di 6 anni non vaccinati sono 1.500, il 20% sono figli di genitori che non si sarebbero mai attivati. Per questi l'USL 2 ha scelto di mandare un nuovo sollecito e di esaminare ancora una volta la documentazione inviata dalla scuola, con la speranza che i bimbi possano terminare l'anno scolastico, obiettivo che anche la FISM auspica di raggiungere, così se da un lato chiede la collaborazione dei genitori, dall'altra lancia un appello alla Regione. Possa con un provvedimento che va incontro alle famiglie, quantomeno di arrivare a fine maggio per dare la possibilità alle famiglie di prendere contatto, fare gli appuntamenti e iniziare un percorso vaccinale.
Ed ora la questione delle ZTL in centro a Treviso che torna ad infiammare la campagna elettorale. Sentiamo. 17.205 multe da quando 8 mesi e mezzo fa sono entrate in funzione le telecamere per il controllo dei varchi della ZTL in centro a Treviso. Il dato, richiesto da Mario Conte alla polizia locale, rinfocola in piena campagna elettorale il dibattito sulle aree a traffico limitato in centro a Treviso. Crediamo veramente che questo sia un record negativo che non aiuta sicuramente la città, non aiuta i commercianti. È evidente che queste telecamere non sono sufficientemente segnalate e stanno diventando un problema per questa città. Che le multe complessivamente elevate a Treviso fossero aumentate lo confermano i dati relativi al 2017 forniti dall'annuale bilancio della polizia locale: 134.800 sanzioni contro le 100.000 dell'anno precedente, un più 30%, determinato soprattutto dagli autovelox in tangenziale e dai maggiori controlli contro la sosta selvaggia. Le multe per la ZTL, sempre secondo i dati dei vigili urbani, dopo l'impennata iniziale sono poi calate, ma sempre moltissime, secondo Mario Conte, candidato sindaco del centrodestra, che sottolinea come un numero così elevato di sanzioni sia segno del fatto che la gente non è a conoscenza della presenza dei divieti di circolazione e che i divieti sono mal segnalati. Il primo obiettivo è quello di spegnere queste telecamere e evitare questi salassi per i nostri cittadini. Di qui la proposta di Conte. Le ZTL vanno regolamentate. Noi crediamo che partire per esempio con delle zone a traffico limitato ma per tutti esclusivamente nei weekend possa essere la soluzione ideale per il nostro centro storico. Una polemica incomprensibile. Il candidato della Lega forse ignora che nel 2013, quando il governo della città c'erano loro e non esisteva nessun sistema di rilevazione automatica dei veicoli, le entrate derivanti dalle multe erano ben superiori, 11 milioni e mezzo di euro contro i 9 milioni del 2017. Così replica l'assessore Paolo Camolei alla crescita e allo sviluppo del comune di Treviso all'attacco appunto di Mario Conte. Le 8 telecamere, aggiunge, sono 8 occhi elettronici in più che aiutano gli agenti della polizia locale a mantenere elevati livelli di sicurezza. Inoltre, rispetto alla fase di sperimentazione iniziale, la percentuale delle auto si è ridotta dell'80%. Certo, continua l'assessore, il nostro obiettivo è quello di arrivare a zero, anche per questo abbiamo aderito al progetto ZTL Network che coinvolge anche la regione e che prevede il coordinamento tra enti locali dove siano presenti delle zone a traffico limitato. Ci fermiamo ora per la pubblicità, linea alla regia, restate con noi. E rieccoci in diretta con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Torniamo in centro a Treviso per parlare di rifiuti e siringhe sotto il cavalcavia della stazione. La denuncia è di Davide Acampora, consigliere comunale di Forza Italia. Ci troviamo sotto il cavalcavia della stazione a pochi passi dal centro cittadino e la situazione è questa. La denuncia arriva direttamente da Davide Acampora, contattato da alcuni cittadini esasperati che hanno segnalato la situazione di degrado della zona. Per l'ennesima volta sono stato chiamato da alcuni cittadini che sono rimasti basiti da quello che hanno visto per terra, a parte la sporcizia, il guano, la spazzatura abbandonata e quant'altro, hanno addirittura trovato delle siringhe e non è la prima volta che accade. Questo è segno di un completo disinteresse da parte dell'amministrazione per quella zona. Le immagini parlano chiaro, sacchi di rifiuti abbandonati lungo il marciapiede, ma a far indignare Acampora sono le siringhe usate e lasciate sulla strada, una a poca distanza dall'altra, in bella vista e pericolose visto che si tratta di una strada dove passano anche bambini e famiglie. La zona va pulita e valorizzata. La richiesta è semplicemente di risolvere questo tipo di problematiche, rivalorizzare quelle zone che poi non sono neanche tanto periferiche, perché ci troviamo 2 passi dalla stazione. Ci sono per esempio tanti edifici fatiscenti e non si capisce perché non si riesce a costringere per esempio i titolari di questi edifici a metterli in sicurezza, a demolirli, insomma. Stesse immagini da via Saccardo e via Dandolo. La situazione in quelle strade è disastrosa, continua Acampora. L'abbandono selvaggio dei rifiuti è quotidiano, c'è bisogno di interventi immediati e risolutivi. Ed ora andiamo a Paderno, torniamo a Paderno dove avevamo registrato nei giorni scorsi la protesta dei residenti di via Camalò. Sentiamo.
Le macchine corrono perché il limite non c'è, ma non viene rispettato. E noi siamo così e nessuno ci dà una mano. Aspettiamo che arrivi per l'ennesimo morto? Via Camalò, Paderno di Ponzano. Nei giorni scorsi abbiamo registrato la protesta dei residenti che da decenni chiedono la messa in sicurezza della provinciale, più volte teatro di incidenti anche mortali. Una preoccupazione condivisa dall'amministrazione comunale anche in vista della futura apertura del casello di Povegliano. Il problema però, sottolinea il sindaco, sono le risorse. 2 chilometri di pista ciclabile che costa da 500 a 1000 euro al metro comportano una cifra impensabile per un comune che dispone in media di 300.000 euro per tutti gli investimenti. Realizzare o un percorso protetto o una pista ciclabile, come sarebbe auspicabile lungo quella via, diventa veramente impegnativo per un'amministrazione. Al momento è stato chiesto alla provincia competente su questa via di estendere il centro urbano 2 chilometri più avanti, così da permettere al comune di modificare i limiti di velocità e realizzare un attraversamento pedonale. Quello che c'era è stato cancellato dalla provincia stessa perché non ha norma. Previsto poi un incontro con la MOM per mettere in sicurezza le fermate dei bus. Sono tutte opere chiaramente che sono minime, però per il momento questo come amministrazione siamo in grado di garantire a breve termine. Per quanto riguarda comunque la realizzazione di un percorso protetto e di una pista ciclabile ci stiamo lavorando e stiamo chiedendo con forza anche la collaborazione di altri enti e di altri comuni, perché il problema non può essere solo di Ponzano. Il Comune chiede poi la collaborazione della provincia almeno per la realizzazione del progetto della pista ciclabile. Quantomeno in sede di progettazione di una pista ciclabile, magari un progetto di primo livello, un progetto di fattibilità, in maniera tale che quindi ci sia una base su cui poter fare dei ragionamenti. E se anche voi come cittadini di Ponzano avete un problema che non riuscite a risolvere, potete rivolgervi alla nostra rubrica, lo dico ad Antenna, scrivendo una mail a redazione@antenna3.it, lasciando un messaggio vocale alla segreteria telefonica allo 0422 0230 898 o ancora scrivendo un messaggio WhatsApp o SMS al 351 1755 340. Ieri, 1° maggio, è stata la festa dei lavoratori, ma non per tutti. Nel borgo di San Martino di San Biagio di Callalta si è rinnovato il giorno dedicato a San Giuseppe lavoratore con la benedizione dei trattori e degli attrezzi agricoli, ma anche delle automobili. Vediamo. Il parroco benedicente lungo la strada che taglia le distese coltivate. Sembra quasi un'immagine del passato, in un tempo dove cemento e modernità hanno preso il posto dei ritmi della natura e delle ragioni dell'anima. Ma a San Martino di San Biagio non mollano quello che è un misto tra rito cristiano e festa pagana, tra acqua santa e piatti di trippe. È la festa di San Giuseppe Lavoratore, che qui da sempre significa benedizione del quotidiano di chi fatica sui campi. Un tempo erano i buoi con giogo e vomere, oggi sono i cavalli vapore dei trattori, da quelli dei nonni ai bestioni di ultima generazione. Per tenere anche i ricordi dei nostri vecchi praticamente e dopo fare anche a gruppo, perché tanta gente mi segue, roba là, perché piace vedere le macchine invece di una volta. Ha senso anche recuperare le cose vecchie, perché sennò a questo mondo tutto va buttato, insomma, ecco. E qui a San Martino vale per gli oggetti, ma soprattutto per la fede, così salda che la piccola e pur millenaria chiesetta non riesce a contenere i partecipanti alla Santa Messa. Il lavoro è sempre un valore e una virtù che eleva la persona. Ringraziamo Dio che, diciamocelo francamente, per noi il lavoro c'è. Perché in fondo la terra non ha mai tradito l'uomo, che invece in questo tempo sembra aver smarrito alcuni punti cardine della propria esistenza. Ecco forse il perché di tutta questa gente presente nel piccolo borgo e i tanti che facendosi il segno della croce senza timore di essere considerati fuori dal coro del modernismo hanno chiesto la benedizione anche per quello che è divenuto da tempo un attrezzo di lavoro indispensabile, l'automobile. In tutti i 20 secoli di cristianesimo la benedizione ha avuto questa duplice valenza: primo di ringraziamento a Dio, secondo chiedo la tua protezione, proprio perché tu mi hai dato questo strumento, chiedo la tua protezione, il tuo aiuto, la tua grazia, perché ne sappia fare buon uso. Segni di una fede radicata che la modernità non cancella, così come non riesce a cancellare il rito laico che conclude da sempre le benedizioni. Così se in chiesa c'è stata l'aspersione dell'acqua santa, sul piazzale non è mancata la distribuzione di quintali di trippa per tutti. Ma perché alla fine offrite la trippa? Perché è un piatto povero
sempre stata tradizione e siamo andati avanti così. A lei? E tra pochissimo torna 20:10, questa sera si parlerà di Venezia invasa di turisti e dei tornelli ospiti in studio. Vittorio Bonacini, presidente dell'Associazione Veneziana Albergatori, e Renato Boraso, assessore alla mobilità del Comune di Venezia. È davvero tutto per questa edizione, grazie per essere stati con noi, vi lascio alle previsioni del tempo, arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Ben ritrovati al meteo. Proseguirà un tempo molto instabile sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio di giovedì 3 maggio. Sul Veneto condizioni di maltempo, sin dal mattino e per tutto l'arco della giornata, molte nubi con locali rovesci e temporali a carattere sparso possibili un po' su tutti i settori, localmente anche di moderata intensità e con rischio di nubifragi in serata. Temperature in lieve aumento, minime tra 13 e 17 gradi, valori massimi tra 20 e 24 gradi. Situazione del tutto immutata sul Friuli Venezia Giulia, dove il tempo sarà ugualmente molto perturbato. Il cielo sarà molto nuvoloso con piogge e temporali sparsi un po' ovunque, anche forti. Diamo uno sguardo alle temperature, le minime saranno comprese tra 15 e 17 gradi, valori massimi oscillanti tra 24 e 26 gradi circa. Il tempo sarà instabile anche sul Trentino Alto Adige. Molte nubi sin dal mattino con qualche precipitazione a carattere sparso, localmente anche temporalesca. Migliorerà lievemente con fenomeni in attenuazione entro la nottata. Temperature minime tra 14 e 16 gradi, valori massimi compresi invece tra 24 e 25 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.